- Voi andare a Napoli! Dicono che sia bellissimo, voglio mangiarmi una pizza napoletana, annaccio-s-s - Cioè, ma voi voglio andare proprio dentro Napoli e dire - Voi fratavo! Una pizza margherita, chi te è stramuorta! Vorrei proprio farlo, non so se si può fare, caso di no! - Non la posso portare in questa cosa! Sarebbe bello, però! Wow, aiuto! Eh, no, anche se dici che te è stramuorta a Napoletano, minchia ti lincia, è come giusto che sia, d'altronde! Ah, andate bene! 33! Amore, ci sei? Sì! Sto per morire! 25! 34! Ma stanno scappando! Amore, vieni con me! Devi venire con me ora! Right now! Non lancio, fate lì se vuoi! Fa fighter, non hanno un knock! Sì, la persona! Naccato uno! Dovrebbe essere ancora due player, amore! Fatto uno! Ne manca ancora uno, sicuro! Nel mio box! Amore, devi svuotarti! Gli ho fatto 73 a uno! Il mio è morto, il mio è morto, il mio è morto, il mio è morto! Eh, il mio è morto, ok! Oh, mi strutto quello... Eh, andato sopra, non ci credo, sopra, stanno restato! Eh, why! C'è la! Ma svegliati! Dove veramente laserarmi? Questo ora ci si chiama, eh! Voi devo laserare, amore! 3, 2, 1, vado! Tipo di antaciuca bianco, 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 bianco! È, tipo di antaciuca bianco! Yeah! Ti mangio! Dai, pada, che ti sparo in volo! Naik, air, vavor, max! Chiri nelle bombole del gas! T-Vinci, vinci square! Fumo che è una puttana, non li sto pensando, bitch! Dai, guarda, tu lo bianco, amore! C'ho di niente a capi, c'ho! Amore? Chissà, ma root! Tu proprio cazzo, ma root! Allora, se mi fai una cecchinata? In headshot! Hai tre tentativi! Guarda, guarda, qua, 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 qua! Te lo fai, fidati, te lo fai, è tuo! E cosa? Cosa succede, però? Ti regalo qualcosa, non so cosa! Cazzo, sei chiuso! Guardate, è quella a sinistra! Allora, allora, amore, fermati, vieni, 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 vieni! Amore, pado un terzo team! Fermo, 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 fermo! Stai nel bush! Ok, hanno finito il fight, questo è il secondo team! Vieni con me, amore! Traccato! Amore, bisogna una mano, urgente! Eh, no, no, amore, ho bisogno io della mano, questo qua è cattivissimo! Il mio è largo! No, questo qua, amore, è cattivissimo, la eco, ti giuro! Sono uscita in una situazione veramente di merda, era morta, ti giuro! Fatto che questo tiene un spasso! Ecco, basta, godo, godo, godo! Quanti team? Dimmi che sono 1v1v1, ti prego! Sì, 1v1v1! Tre, sono, qua, siamo quattro team? Sembra! C'è uno sotto, comunque, c'è uno sotto di te! Sì, sì, eh no! Eccola, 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 eccola! Forse ho il... Si chiama Twitter Raider e lui? No, no, Twitter Raider l'ho sciso! Ah, era... Ok, allora questo lo volevo fare, boh! Anche questo, anche questo non dorme la notte, però! Sì, sì! Dove ho affettare in mente che... C'è! Uno più uno. Eh, sono rimasta contro quello forte. Sono coliforme per ammassarla questo qua. Non è scarso. No, non è scarso, vedi ti. Io ti conosco, ci puoi farcela. Demone, demone Mi prendo l'occhio, va a morire Ok, 150 mass Non viene a scendere, non puoi più scendere Mamma mia, pulito, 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 stoppato Sì però, questo qua stava in creativa tutti i giorni, build up e basta Faceva solo le build, non faceva altro Sono altissima, arrivo all'ultima casa di retail io Dal tago, pushy cane, giusto? Eh, vengo da te, sì Pushy a casa cane, aspetta, io sono sul tetto Aspetta, la cassa Ho un smg, ok, posso darti una mano Muori Aiutami questo iphone Dai, buttiamo qui di qua, buttiamo qui di qua Dai, vieni, vieni Mi hai vieno, tu non ce l'hai, papà, non mi termini, papà Vieni, vieni Ah, questo è il solo player, di quello che ho ucciso Va bene, bella mira partita, veramente, sei fortissima Sembri mongral quando si è fatto di latte la notte scorsa Figura ruso, figuri buttando il sangue amore, bastardo Brazio Dai 75 Sto mare omo No Comunque c'è gente qua davanti Sciocchina quello, eh vabbè No, no, sciocchina, kick Eh, lo so per bucchiare, basta Bianco, 38, bianco Sono bianco, il primo, il primo che vola Lo prendo io Ma, perciò 20 Minchia, l'ho colato che lo prendevo Siete sotto di me 38 Martuno Bravissima, chicca Puscelo Ah no, lo sniper Non dovrò prendere il lag, non dovrò prendere il lag, guarda Eh, ma, ce lo prendo, non so No, ce l'ho io No, ok Porca, città Traccato, bianco Io sto con l'HP in meno, eh Non cado, no Non cado, non cado, devo prendere lo suo spasso L'ho preso, l'ho preso, l'ho preso Vieni qua, lo spasso Ah, lo stasso, lo spasso è merda Non farti niente, non farti lo scendolo, non fartelo, non fartelo, non fartelo E lo tira Ok Vai, usciamo da due lati diversi, vai Cazzo, sto gridando Caccato Eh, a c***o, con la grande a c***o Dai, vieni qui, c***o C'è gente Ah, ah Quanto ha fatto? Io, io dall'altra parte Mi arrivato Ah Dai, ti ti put***o Sti c***o Allora, 36 Ok, ma l'ho avuto il suo c***o Bene Chi si amare? Ma, hanno il c***o veramente? Non l'avrei mai detto Una c'è il tattico buono Quanto sono alti? 335 Mi si blocca Dai Si blocca un personaggio di Mamma Uno l'ho boxato Attaccati il mio Dai Dai Non entro nizzo, non entro nizzo, non entro nizzo Non è normale 23 white Quello avanti, amore Quello avanti pure bianco 23 white di nuovo Balissia Oh, gente da me? Bene Cioè, prima ho hito tutto E poi misso 29 a 1 comunque La tizia con i capelli rossi C'è il cecchino 36 blu Alla tizia vestita di nero Non l'ho giampato 30 c***o 25 white 35 preso L'hai noccato? Sì Bravo, amore Ascoltami Alla tua destra però c'è gente Hai paddato? Sì Ma c'è gente Arrivo Dobbiamo capire chi busciare, amore È un problema Questi qua E qua è il knock, no? Io mi confermo Esatto, poi mi prendo il Vets Aia Ma non sei tu Amore mio Amore, ma non eri tu Ma come no? Stavo andando al tuo knock Eh no, io sono morta Eh no, il mio knock l'ho preso, amore Apri, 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 ti tiro le pende Apri, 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 apri Aspetta, vai Eh Cura di Qui, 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 qui Allora, ma riesco Io Cilla Io ho un altro pad Per andare via Uno sta qua Ok, mi prendo la sua roba Attenta come sale che c'è una sottima Sono due Sono due Sono due Sono due No, era colorosa Ok, facciamo una cosa Vieni Vieni qua Ora metto il pad qua a destra, ok? Vieni C'è gente qui, è sbaglio? Sì, c'è gente sia lì che qua, però 54 in testa, quello che ti rompeva Pesso 54 anche l'altro, vai, vai Pusciamolo, bisogna, dobbiamo avarci Dobbiamo avarci No, cado uno, la tua shot, la tua shot Morti, guardi, ultrami Sono un demon Sono un demon C'è uno con la mucca laggiù Padano Renda blu Dobbiamo andare in safe Amore non sarebbe troppo in open 52 52 Perché hanno un cecchino, mi sa Andiamo Questi sono già in safe Magari mi buildasse bene 53 Copriti da sud che c'hanno lo sniper Adano Guardate mi like 13 71 Quello che fada Quello che fada non deve salire La cinciuncianti qua sotto Ce l'ho sparamente Eccoli qua Eccoli qua E mo Ok, ecco, ecco, ecco il pad Mi butto Io ho fatto Io ho fatto 100 Prima di andare Ho preso like, ho preso like Ho preso like di sopra Mi sono buttato, io ho fatto 100 Ok l'altro però Oh, distrutto, distrutto lì One shot Ci sta mirando Quelli da sinistra Amore, quelli da sinistra Non devono salire, non devono salire, non devono salire 112, tranquilla Fatto uno Voluzione frescino L'altro è qua Amore, occhio all'altro però Morto, siamo conto uno Non riesce a sparare due bende, vero? Non ne ho, non ne ho Madonna, raga, che cazzo di partita No, non erano 20 bombe, raga Siamo arrivati 19 Siamo arrivati 19